senti come piove, Madonna come piove, senti come viene giù. Piove, senti come piove, Madonna come piove, senti come viene giù. Hai visto che piove, senti come viene giù. Tu che dicevi che non pioveva più, che ormai non ti saresti mai più innamorata, e adesso guardati, sei tutta bagnata. E piove, Madonna come piove, sulla tua testa e l'aria si rinfresca. E pioverà fin quando la terra non sarà di nuovo piena e poi si rasserena. Venezia che muore, Venezia appoggiata sul mare, la dolce ossessione degli ultimi suoi giorni tristi. Venezia la vende ai turisti che cercano in mezzo alla gente l'Europa o l'Oriente, che guardano alzarsi alla sera il fumo o la rabbia di Porto Marghera. Stefania era bella, Stefania non stava mai male, è morta di parto gridando in un letto sudato d'un grande ospedale. Aveva 20 anni, un marito e l'anello nel dito. Mi han detto confusi i parenti che quasi il respiro inciampava nei denti. Venezia è un albergo, San Marco è senz'altro anche il nome di una pizzeria. La gondola costa, la gondola è solo un bel giro di giostra. Stefania d'estate giocava con me nelle vuote domeniche d'ozio. Mia madre parlava a sua madre, vendeva Venezia in negozio. Venezia è anche un sogno di quelli che puoi comprare, però non ti puoi risvegliare con l'acqua alla gola e un dolore a livello del mare. Il Doge ha cambiato di casa e per 1000 finestre c'è solo il vagito di un bimbo che è nato, c'è solo la sirena di Mestre. Stefania affondando, Stefania ha lasciato qualcosa. Novella 2000, una rosa sul suo comodino. Stefania ha lasciato un bambino. Non so se ai parenti gli ha fatto davvero del male vederla morire ammazzata, morire da sola in un grande ospedale. Venezia è un imbroglio che riempie la testa soltanto di fatalità, del resto del mondo non sai più una sega. Venezia è la gente che se ne frega. Stefania è un bambino, comprare o smerciare Venezia sarà il suo destino. Può darsi che un giorno saremo contenti di esserne solo lontani parenti.
Su un campo di grano che dirvi non so, un dì Paperina col babbo passò e vide degli alti papaveri al sole brillar e lì si incantò. La papera al papero disse papà, pappari papaveri come si fa? Non puoi tu pappari papaveri, disse papà. E aggiunse poi beccando l'insalata, che cosa ci vuoi far, così è la vita? Lo sai che i papaveri sono alti, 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 e tu sei piccolina, e tu sei piccolina. Lo sai che i papaveri sono alti, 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 sei nata Paperina, che cosa ci vuoi fare? Vicino a un ruscello che dirvi non so, un giorno un papavero in acqua guardò e vide una piccola papera bionda giocar e lì si incantò. Papavero disse alla mamma, mamma, pigliare una papera come si fa? Non puoi tu pigliare una papera, disse mamma. Il mondo intero Bene, dopo 125 chilometri, oggi un personale. Stiamo risalendo verso la diga. Tutto procede bene, ma credetemi, fa un freddo cane. Saranno, anzi, sono 6 gradi alle 9 del mattino. Cazzo, oh, scusate la parola, però ci sta.
chilometri all'ora e sono strafelice, veramente un viaggio